Oh, signore e signori, Peppino Di Capri. Dico, ma... No, ma no, non è che l'autore è lui della canzone, no, è un altro. Senti un po', Peppino, ma tu sei napoletano? Sì, sono di Capri, quindi di Napoli. No, ma sei veramente... No, io la domanda mia è questa. Cioè, sei veramente napoletano oppure dici di essere napoletano? No, lo sono, anzi, sono anche orgoglioso di questo. Proprio veramente napoletano? Sì. No, perché c'è una cosa. Io ho notato che tutti i napoletani, no? Cantano così la bellezza delle loro giornate, piene di sole. Loro cantano sempre o sole, o mare, o cielo, no? È vero. Invece tutte le tue canzoni, non so perché, sono sempre ambientate di notte. Sempre notte. No, a me non risulta, sinceramente. Come non ti risulta? No. Ma no, non ci ho mai fatto caso. Ecco, non ci ho mai fatto caso, ma dico... Voi, guarda, te ne do una dimostrazione, vieni con me, vieni. Guarda, vieni. Siediti lì un momentino. Ecco te. Qui c'è il solito angolino nostro. Ecco, facciamo un bel concerto a quattro adesso mani. Adesso ci manca un microfono. Felice. Microfono, grazie. E vuoi che io non abbia un microfono? No, questa qui non c'entra. No. Devi suonare, scusa, devi suonare così, cantare e suonare, ti puoi accompagnare. Se vuoi, una delle tue canzoni. Vediamo. Una così. Un esperimento, facciamo un esperimento. Tu sei una malattia, che mi dà una smania di vivere. Sì, tutta vita mia, tutte sere, quando aspetto me. Fer, tutti siete testimoni, cosa ha detto? Avete sentito? Tutte sere, era di sera, questa era combinazione, guarda caso era di sera. Era di sera. No? Così è. No, dico, puoi dire di no? Scusa. Prova. Sì, ma suona in tu suona che fai, non è peccato. No, scusa, perché è peccato proprio, perché questa dice... Come si me suona? Se chi è napoletano, sai, io sono settentrionale. Io e lui di Oslo. Si te suona, che vuol dire? Se mi sogni nel sonno. Quindi piena notte, proprio notte fonda. È vero o non è vero? Ma perché non canti una di quelle belle canzoni che si svolgono di giorno? Per esempio, non so, che ti posso dire? Ecco, questa qui, per esempio. L'aurora di bianco vestita. Mattinata di un cavallo. Vabbè, ma questo è in italiano, quindi. Ah, tu dici. Parlavamo delle canzoni. Tu, ma prima. Ah, napoletano. Ma ci sono anche le canzoni napoletane, scusa. Per esempio quella. Due vecchie buonasore concertine. New York non avevano che fare. New York non aveva. A New York non basta per significare una volta, un giorno così, a caso. Non ma dice sempre New York, non dice una notte non avevano che fare. Scusa. Sì, sta voce, pesce di Tanutara. No, vedi la signora che ride, la vedi che ride la signora? Indanuttata, anche questa. Ma dico, ma ci sono quelle belle canzoni vere, tradizionali, napoletane, col sole, come quella che fa. Ma il sole più bello è che, oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Forse lo trovo. Signore, se una volta fossi io, di due persone quello che amo meno, non fossi quello che finisce poi per chiedere scusa. No, ma ti applaudite, no, lui sta barando, questa è la sigla del rischio e tutto, no, che c'entra, sì, scusa. Sì, però qua la notte ti assicuro che... Peppi, ma quando la cantavi questa canzone? A che ora andava in onda questa canzone? Non è mica la sigla dell'agricoltore questa. Vabbè, anche io canto di notte, tutte le canzoni sono legate... Sì, Peppi. Ma ci somigliamo noi un po', perché una volta per strada mi hanno detto lei è Peppino di Calci, c'è una qualche rassomiglianza. Questa è una di Palermo. Allora, senti una cosa, abbiamo una canzone molto bella, ce l'abbiamo in comune, quella In pieno giorno. L'abbiamo cantata Porta noi, l'hai cantata tu. L'ha scritta Giacobetti, il testo, io ho fatto la musica e tu l'hai incisa. Ti ricordi quella che faceva Pummarola Bot? Te la ricordi? Stamattina al molo Peverello è arrivato un piccolo battello e battente bandiera americana. E nella stiva sua non c'è nemmeno una banana. È arrivato il Pummarola Bot, è arrivato.
arrivato il fumarola, è arrivato il fumarola, è arrivato il fumarola.